E come andiamo? Non lo so, ci sono degli edifici sul criminale. Io dico di salire. La pacchia è finita! Non puoi vincere! Attenzione! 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 Un giacchino! Un giacchino! Meccatela! Merda! No, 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 no... Smell it! Merda! Oh, merda! Oh, merda! Oh, merda! Oh, merda! Merda! Ma che... Proprio qui! Divento! Questa è molestia, lo sai? Vediamo di nulla. Merda, stai giù! Occupati di questo stronzo! Grazie! Grazie! Sperta! Sperta! Vieni fuori! Stronza! Sperta! Sperta! Sperta!